Un lapino! Ma stiamo scherzando? Non vogliamo scherzare? Ma l'ha preso per un cretino! Un lapino! Mi rompi il suo parafango! Un ne! Un ne! Un ne! Un ne! Ma calo non mi pare un fango se tu! Ma allora tu vuoi sciagliare? Ma allora mi lavarò giù a giù? Così? Tu mi verrà così? Ma forse tu non lo sai? Ma io sogno un coinoto! Ma perché lo sanno tutti che sono coinoto! Ma allora tu vuoi sciagliare via? Allora mi lavarò giù a giù! Te le puoi una mano! Me lavo giù a bottina! Così capisci l'entità che lo danno! Ma stiamo scherzando? Sì! Ma vogliamo scherzare? Ma penso per un cretino! Riccino! Ma tu non conosci i cristiani! Invece di parlare, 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 parlare! O non vedessi che danno facessi! Ah cavo, danno più grosso vero che lo faccio da parte! Non c'è per rega del scambio? Quella me lavo giù a giù! Quella mare! Ma non c'è per rega! Ma lei è attualità! Sì! Arrivò! Un malanzino! Dalla questo mio giallo! Dalla questo mio giallo! Dalla questo mio giallo! C'è chi è un genno! Con ce le più grosse sete, più bottofate quando è caduta in terra! Dalla questo mio giallo! Ma tu sei con cui stai parlando? Senti! Io sono i nipoti Giovanni! Giovanni, Giovanni! Come dicendo? Chi dà quando chiama è sempre occupato? Ma Giovanni come? Giovanni come? Giovanni come? Io conosco a Totuccio quello che c'è nel negozio di sci! A Totuccio come? Totuccio scemonito! Totuccio scemonito? Avesse a comandare Edio? Si si si! Comandare... M'è zio ciccio! Lo zio ciccio! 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 Che dov'anno quando si accammare sempre a galla? Ma ciccio cui? Ciccio scemonito! Vedi che ciccio scemonito? È mia cucina! Vedi che è mia zia... Vedi ragazzo con figlio razza più pena! E' tutto così! Manuel! Ma non è lo schifo! Che fosse vero? Così pazzi! Così pazzi! Oh! Meno male come lavavo il ruolo! Senti ma... Ora ti ha giù questo parafango! Non ti preoccupare per amicizia, per parentela... Tranquillo! Un lapino, un parafango, non l'ha avuto mai! Sì!